Molto preoccupati la cercarono e fu Zorba a trovarla triste e avvilita fra gli animali imbalsamati. Non hai fame fortunata? Ci sono i calamari? Spiegò Zorba. La gabbianella non aprì becco. Ti senti male? Insiste preoccupato Zorba. Sei malata? Vuoi che mangi per farmi ingrassare? domandò lei senza guardarlo. Perché tu cresca sana e forte? rispose Zorba. E quando sarò grassa inviterai i topi a mangiarmi? stridette con i lucciconi agli occhi. Da dove tiri fuori queste sciocchezze? mi agolò deciso Zorba. Lì lì per scoppiare a piangere fortunata gli riferì tutto quello che Mattia le aveva strillato. Zorba le leccò le lacrime e all'improvviso si sentì miagolare come non aveva mai fatto prima. Sei una gabbiana? Su questo lo scimpanzee ha ragione ma solo su questo. Ti vogliamo tutti bene fortunata e ti vogliamo bene perché sei una gabbiana una bella gabbiana. Non ti abbiamo contraddetto quando ti abbiamo detto e sentito stridere che eri un gatto perché ci lusinga che tu voglia essere come noi ma sei diversa e ci piace che tu sia diversa. Non abbiamo potuto aiutare tua madre ma te sì. Ti abbiamo protetta fin da quando sei uscita dall'uovo. Ti abbiamo dato tutto il nostro affetto senza alcuna intenzione di fare di te un gatto. Ti vogliamo gabbiana. Sentiamo che anche tu ci vuoi bene, che siamo i tuoi amici, la tua famiglia ed è bene che tu sappia che con te abbiamo imparato qualcosa che ci riempie di orgoglio. Abbiamo imparato ad apprezzare, a rispettare e ad amare un essere diverso. È molto facile accettare e amare chi è uguale a noi ma con qualcuno che è diverso è molto difficile e tu ci hai aiutato a farlo. Sei una gabbiana e devi seguire il tuo destino di gabbiana. Devi volare. Quando ci riuscirai, fortunata, ti assicuro che sarai felice e allora i tuoi sentimenti verso di noi e i nostri verso di te saranno più intensi e più belli perché sarà l'affetto tra esseri completamente diversi. Volare mi fa paura, stridetta e fortunata alzandosi. Quando succederà io sarò accanto a te, mi agolò Zorba leccandole la testa. L'ho promesso a tua madre. La gabbianella e il gatto nero grande e grosso iniziarono a camminare. Lui le leccava teneramente la testa e lei gli copriva il dorso con una delle sue ali tese.